Di Salvatore Quasimodo, dalla Rocca di Bergamo Alta. Hai udito il grido del gallo nell'aria, di là dalle murate, oltre le torri gelide d'una luce che ignoravi, grido fulmineo di vita, estormire di voci dentro le celle, e il richiamo d'uccello della ronda, avanti l'alba, e non hai detto parole per te, eri nel cerchio ormai di breve raggio, e tacquero l'antilope e l'airone persi in un soffio di fumo maligno, talismani d'un mondo appena nato, e passava la luna di febbraio aperta sulla terra, ma a te forma nella memoria, accesa al suo silenzio. Anche tu, fra i cipressi della Rocca, ora vai senza rumore, e qui l'ira si quieta al verde dei giovani morti, e la pietà lontana è quasi gioia.